Con il vostro permesso, signore, osservate. Monsieur, il vostro naso è alquanto grande. Alquanto? Visto? È tutto qui. Beh, naturalmente. Oh, no, giovin signore, voi mi deludete. Avreste potuto dire ben altre cose. Perché sprecare questa opportunità? Per esempio questo. Aggressivo. Signore, se quel naso fosse mio, me lo farei amputare seduta stante. Pratico. Come fate a bere con quel naso? Scommetto che avete un boccale su misura. Descrittivo. Ma è una rotta, un'erta, un capo. Un capo? Diciamo piuttosto che una penisola. Indiscreto. Cos'è quel ricettacolo? La scatola del rasoio o un portadocumenti? Grazioso. Amate a tal punto il canto degli uccelli che vi preoccupate di offrire un sì degno trespolo alle loro zampe. Premuroso. Fate attenzione, un cotal peso potrebbe farvi cadere faccia a terra. Eloquente. Quando starnuta il tifone rumoreggia e le nuvole si avvenzano. Drammatico. Quando sanguina. Ecco il Mar Rosso. Semplice. Quando inaugurerete il monumento? Militare, attenzione! Deve essere un'arma segreta. Intraprendente, che insegna per una profumeria? Ossequioso. Signore, riconosco che siete un uomo di grandi qualità, o meglio ancora, di grande naso. O forse retorico. Non fu da quel promontorio che salparono 1000+ navi? Ecco, signore, cosa avreste potuto dire se possedeste un'oncia di lettere o di spirito per colorire i vostri discorsi. Ma di siffatto spirito voi non ne avete. E di lettere non ne occorrono un granché per descrivervi. Asino. Asino! Insolente mascalzone, idiota! Bifolco, pagliaccio! Molto piacere. Ed io, Cyrano, Savignan, Hercule de Bergerac. State calmo, monsieur. Quanta arroganza in questa specie di burattino. Guardatelo. Niente merletti, niente nastri. Non ha neppure i guanti. Vero. Io appunto decorazioni soltanto sulla mia anima. Ornandola di meriti, non vitrine. Ammantandola del mio buon nome e fregiandola con la mia libertà. Ma voi... Non ho neppure i guanti. Già, è un vero peccato. In verità ne possedevo uno, ma ahimè, l'ho perduto. Imperdonabile, vero? Un tale mi aveva regalato un'impertinenza. Così l'ho lasciato sulla sua guancia. E sia, allora! Vi farò grazia di una morte squisita. Oh, un poeta. Ah, sì, un poeta, signore. E così, mentre combatteremo, comporrò una ballata per voi e giunto al fin della licenza, io tocco. Lo vedremo. Lo vedrete. La ballata del duello al palazzo di Borgogna tra il signor di Bergerac e un barbaro. Cosa vorreste dire con questo? Il titolo. Ora cercherò la rima giusta. Bene, ci sono. Con grazia lascio il mio cappello. Poscia dal braccio languido, io calo la cappa che m'avvolge il corpo snello. Quindi, in guardia e nessun tranello. Un lancino, un gladiatore, uno Spartaco, tutt'armi e core. Giocherò un po' con voi, povero sciocco. Giunto al fin della licenza, io rosso! Dove pizzicherò il mio bel pavone? Sul codone? Dove fa la mia lama calare? Qui in mezzo al cuore? Fra i nastri lucenti o sotto gli alamari. Per ora la fa volteggiare. Ah,
Danza la punta leggera, sì come spuma. Odor mor di schiocco, è giunto al fin della licenza. Io tocco. Ah, la rima m'ha lasciato. Ma siete sbiancato, fremete, indietreggiate, barcollate, cedete. Davvero credevate di potervi fare il festino, razza dall'occo? Qui il vostro uncino, siete il mio balocco. È da uomo d'onore qual sono, la spada vi rendo pitocco, ma siete avvertito che giunto al fin della licenza, io tocco. Un saluto, principe. Pregate che Iddio nostro Signore perdoni la vostra anima, che il vostro tempo è venuto. Io fingo, io paro, io scocco, è giunto al fin della licenza. Io tocco!